Di Edoardo Sanguinetti Stanotte ho mugolato Stanotte ho mugolato, forse, forte, prima amore e poi morte, e poi ho singhiozzato, patisco il raffreddore in calze corte, ho spalancato un occhio solo dopo, poi ho quasi gridato, ah ma che noie, le paranoie, le passeggiate noiose, le insalate, le carte vetrate, le telefonate, le bestie ammaestrate, le notti dell'estate e i vetri rotti, ah ma che infermo inferno che mi vivo, dormendo, non dormendo, e che mi scrivo.